Oltre il muro Oltre il muro, l'amore e il riconoscimento. Barriere che dividono l'essere umano. Oltre passare la soglia di una vita, scoprire il grande fiume di parole che mormora il mondo. Oltre il muro, viti umane che resteranno. L'incontrarsi in un sorriso fraterno. Rosa che fiorisce nei deserti aridi d'amore. Aprire la finestra e guardare il mondo. Oltre il muro, uscire dai preconcetti mentali. Vivere senza pregiudizi. Impadronirsi di un abbraccio. Sciogliere l'anima nel calore. Che scalda il freddo nel cuore. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.